From this day forward, a new vision will govern our land. From this day forward, it's going to be only America first. America first. We must protect our borders from the ravages of other countries making our products, stealing our companies, and destroying our jobs. We will bring back our jobs. We will bring back our borders. We will bring back our wealth. And we will bring back our dreams. Gli piaceva visitare posti in cui tutti erano già stati e raccontarli sottosopra. In nessuno dei suoi scritti su Parigi, prodotti nel corso degli anni, aveva mai menzionato la Torre Eiffel. Bugia. Ne aveva parlato una volta di quanto fosse magica la mattina, quando le luci si spegnevano e la torre si ergeva imponente e solitaria. Improbabile apparizione in una città che riottosa rinunciava alle sue notti sgargianti, cedendo il passo all'alba, incerto intruso. Ma comunque non era un articolo sulla torre, ma su una donna che grigliava salsicce e pannocchie sul ponte di fronte. Si recava lì alle 6 per andarsene 12 ore dopo. Era algerina, si chiamava Miriam. Una volta, mentre lui scriveva il suo pezzo, erano circa le 4 di mattina, Miriam scivolò nell'ombra del ponte e sciolse la sua chioma araba. In quell'istante, mentre i suoi ricci zampillavano sulle spalle, la Senna scorreva placida in lontananza, una cascata di generazioni di silenzio, di segreti e di dolore si riversava al suolo scomparendo. Vanilla Ice Dream di Roger Salvo. We will no longer accept politicians who are all talk and no action, constantly complaining but never doing anything about it. A new national pride will stir our souls, lift our sights, and heal our divisions. It's time to remember that old wisdom our soldiers will never forget, that whether we are black or brown or white, we all bleed the same red blood of patriots. Together, we will make America strong again. We will make America wealthy again. We will make America proud again. We will make America safe again. And yes, together, we will make America great again. Thank you, God bless you, and God bless America.